o capogrande anche se piove vita propria eh guarda che bei sto facendo il video questo è da ammortalare cazzo piove e siamo tutti qua ecco è il cibernetico della situazione che fa da supporto telefonico ciao ragazzi oh ma nemmeno la pioggia vi ferma oh porca trotola guardali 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 buonasera caro anche se c'è la pioggia qua si danno le indicazioni stradali anche se piove ma dai questo è come passiamo il tempo a campo grande cacchieriamo ti bagni non è mica meglio stare a casa no eh capogrande anche se piove giusto bravo buonasera referente Mimix buonasera a lei con consorte cazzo si è tagliato i capelli ma che bello che sei giocchi lunghi del sol eh o no tagliarli stai meglio ah beh beh eh ecco Grazie a tutti.